Sta per iniziare l'incontro di oggi, sabato 9 maggio, nel campo di Armano del Zelino tra il Montegrappa Kraus e i Dragons di Castelfranco. Sul monte di lancio Francesco Veneri, catcher Ettore Alessi. Tutto pronto. Si inizia. Primo lancio ball. Altro ball. Altro ball. 3 ball. Quarto ball. Prima base guadagnata dal battitore. Girato a vuoto, strike. Altro strike. Ball.
3-2, conto pieno. Strike e viene eliminato il battitore. Ball e porta a casa la terza base. Problema. Strike. C'è il primo punto, vediamo se riusciamo a far funzionare un po' di cose, ma colpite. Secondo punto.
arriva in terza base. No, scusate. È messo 2-0. Ball. Altro ball. E c'è il punto, altro punto per i Dragons. Il primo inning parte alta, 3-0 per Dragons. 3 ball per il giocatore dei Dragons. Altro ball e altra base guadagnata per c'è già un cambio pitcher con Samuele Ciscato chiamato sul modo di lancio.
Gioco pronto a ricominciare con Samuele Ciscato sul moto di lancio. Primo lancio, ball. Altro ball. C'è la rubata di seconda base per il 54. Altro ball. Quarto ball. Altra base guadagnata. Prima e seconda base occupate. Altro ball. Altro ball. 2-0. 2 ball, 0 strike. Strike. Ball. 3-1 il conto. Strike. Pieno, 3-2. Quarto ball.
quasi piene comunque per il Castelfranco. Strike. Uno a uno il conto. Bull, palla bassa. Altro ball. 3-1. Strike. Conto pieno. 3-2. Strike. Out. Eliminato. Secondo eliminato. Girata. Strike. Altro strike. Foul ball. Ball. Un ball, due strike. E girata a vuoto, strike 3, terzo eliminato, si va al cambio sul 3-0 per il Castelfranco Dragons in questo primo inning. Tra un po' la parte bassa.
parte bassa del primo inning con Niccolò De Poi, primo in battuta nelle NAP per il Montegrappa. È uscita la palla prima della terza base, quindi è primo strike. Ball. Altro ball. 2-1. Altro ball. 3-1. Palla. Quarto ball. Prima base guadagnata per Niccolò. Battuta Samuele Ciscato. Ball e porta a casa rumo alla seconda base Niccolò. Altro ball. 2 ball. 0 strike. Terzo ball. Strike. 3 ball. 1 strike. Colpisce una palla e viene eliminato in prima base il Samu, ma e poi arriva in terza. Nel box di battuta Francesco Venneri. Strike, primo lancio su Francesco. Ball.
altro strike. Ball. 2-2 il conto. Foul. Colpisce la palla e prima base per Francesco e punto di Niccolò poi. Tre 1 il conto. Ettore Alessi nel box di battuta. Vediamo se riesce a rubare la seconda base Francesco sul ball. Ball. 2 ball su Ettore. Palla alta comunque, no, purtroppo eliminato sulla scivolata e porta a casa la seconda base. Alessio. Ball, prima palla sul topo, nel frattempo porta a casa la base, terza base Ettore. Altra palla, foul. 1-1, un ball, uno strike.
4 ball, un ball, 2 strike per Pietro. Colpisce, ma è raccolta al volo dal lanciatore, quindi eliminato anche Pietro. 3-1, si chiude il primo inning. Per il Castelfranco. Comincia il gioco nel secondo inning con Samuele sempre sul punto di lancio, parte da 21 lanci nel primo inning, prima palla ball. Seconda palla strike. Altro ball. Altro ball. 3 ball, uno strike.
quarto ball, c'è la prima base. Ball. Strike. 1-1. Strike. Un ball, 2 strike. Ball. E c'è tentativo di rubata che riesce, è mancato aggancio. Altro ball. Conto pieno, 3-2. Strike e viene eliminato. Primo eliminato. (27) Elia Pagnan, l'anno scorso giocava qui a Romano con l'Under 15. Strike, primo lancio su Elia. E sono Samuele Elia, compagni di squadra, nell'Under 18 del Castelfranco. Sfugge la palla, riesce a salvarsi sulla rubata.
2 ball, 1 strike di Samuele su Elia. Palla che va in foul fuori dal campo, 2-2 il conto. Terzo strike, porco cane, portano a casa il punto sulla palla sfuggita, purtroppo c'era lo strike. E palla ragazzi! Quattro a 1 il punteggio. Ball. Altro ball. Strike. 2-1. Four ball. 2-2 conto. Ball. Conto pieno.
favore. Sempre 3-2 il conteggio. E strike out, sfugge la palla e porta a casa il punto Elia. 5-1, 2 out. Strike, primo lancio sul numero 54. Ball. Ball. Girata a vuoto, strike, 2-2 il conto. Ball. 3-2 conto pieno. Strike e viene eliminato. Dopo un'ora di gioco siamo a metà del secondo inning.
Parte bassa del secondo inning con Marco Daniele nel box di battuta, sempre il numero 5 per il Castelfranco sul monte di lancio. Una palla foul, quindi strike. Seconda palla, ball. Colpisce, ma viene raccolta al volo dal prima base, quindi eliminato Marco. Miai Zagaru nel box di battuta. Ball, primo lancio su Miai. Strike. Strike. Un po' alta. Colpisce, finisce in foul. Sempre un ball, 2 strike. Vai, vai. Vediamo se riesce a raggiungere la prima base. Sembra proprio di sì. Si salva Miai in prima, nonostante lo strike preso. Lucchini nel box di battuta alla ripresa del gioco. Ball. Porta a casa la seconda base Miai.
fatta di terza per i miei. Due gol su Seba Lucchini. Girata a vuoto, c'è lo strike. Stappa slacciata per Miai in terza base. Altra girata a vuoto, altro strike. 2-2. Altra girata, eliminato Seba. Mezza lira nel box mancino. Ball. Altro ball. Terzo ball. Girata a vuoto, strike. Ball. Porta a casa la prima base sul quarto ball. Ricomincia il line up del Montegrappa con Nicolo De Poi nel box. Ball. Altro ball. Terzo ball.
Quarto ball e basi piene per il Montegrappa e Samuele il Cisca nel box di battuta, ma c'è la visita sul monte del manager del Castelfranco. Vediamo se sarà per un cambio. Conclusa la visita, tornano al loro posto gli interni. Pronto alla ripresa del gioco. Abbiamo 2 out e basi piene per il Montegrappa. Prima palla strike. Ball. Il conto. Ball. 2 ball, 1 strike. Ball. Altro ball. 3-1 il conto. Guardiamo quasi piene. Four ball. Palla che esce dal campo. Conto pieno. 3-2. 3-2, 2 out, basi piene. Quarto ball. Base per il Cisca e portiamo a casa un punto. Francesco Venneri o Venneri. Ball. Palla esterna, altro ball. 2 ball, 0 strike. Ball. 3 ball.
strike, palla centrale. Quarto ball. E altro punto che entra sempre a basi piene per il Montegrappa. 5-3. Ettore Alessi. Colpisce una palla che strugge e porta a casa uno e 2 punti. Grandissima palla di Ettore, e portano a casa poi anche Ciscato un punto a testa, quindi 5 pari il punteggio. Pietro Ferraro, il topo, ora nel box con prima e seconda occupate. Foul ball, primo lancio. Grande battuta del topo e porta a casa il punto del vantaggio Francesco. Grandissima battuta del topo, quindi 6-5, passa in vantaggio il Montegrappa e 5 punti fatti, si va al cambio. Buon secondo inning per il Montegrappa. Sì. Ma com'è che è il tempo? Ma com'è che è il tempo? L'ora e mezza dove per fare 2 inning?
terzo inning. Primo lancio strike di Samuele sul numero 6. Secondo lancio foul ball, quindi 2 strike. Ball. Altro strike, è eliminato il numero 6. Primo eliminato in questo terzo inning. Ball. Altro ball. Due ball. Terzo ball. No. Strike sul foul ball. Altro strike. Tre due, conto pieno. E quarto strike, eliminato anche il numero 24. Due eliminati. Colpisce una palla centrale e porta a casa la prima base, il numero 22.
3 nel box di battuta. Foul ball, primo strike. Uno strike. Due strike. Girata a vuoto. Ball. E porta a casa la seconda base. Due ball. Scusate, un ball, due strike. Girata a vuoto e strike, eliminato. Con 15 lanci si è chiusa la parte alta del terzo inning. Tra un po' il bottom del terzo inning, sempre 6-5 per il Montegrappa il punteggio. Metà del terzo. Cambio lanciatore, va sul monte il numero 10 per il riscaldamento.
parte bassa del terzo inning, che parte con Marco Daniele nel box di battuta, numero 10 sul monte di lancio per il Castelfranco, mentre catcher è Elia Pagnan. Prima palla ball. Seconda palla strike. Forse il da ball. Forse un ball, 2 strike. Chiamata strike, eliminato, quindi erano 2 strike precedentemente. Primo eliminato Mihai Zagheru. Colpisce una buona palla e si salva in prima base. Scusate, non sono riuscito a aprire l'inquadratura. La palla che sfugge all'interbase 2 volte. Cambio in prima base. Metto adesso un pinch runner. E c'è la rubata in seconda base. Girata a vuoto, strike. Palla colpisce la riga, quindi è valida. E tenta di andare punto e seconda base per il Montegrappa. 7-5. La pallina ha colpito direttamente la linea, quindi dalla polvere si è capito che la palla era in gioco.
mezza lira. Giovanni mezza lira nel box. Prima palla ball. Colpisce anche Giovanni, palla sfugge e si salva anche Giovanni. E in prima base con l'avanzamento anche nella terza. Ricomincia line up, Niccolò poi nel box. Prima palla strike. Ball. Una pop che probabilmente riesce a cadere e si salva il corridore e c'è il punto. Quindi niente, eliminato. È entrato il punto comunque. Somewhere nel box. Una palla strike e ruba la base.
Ball. Ball. Due ball, uno strike per Samuele. Colpisce una bella palla in campo e buona doppia, e c'è il punto di Nicolò che entra. Buon RBI per Samuele, quindi seconda base, e 9-5 il punteggio. Scusate, siamo sempre 2 out per il Montegrappa. Francesco Venneri nel box. Strike, prima palla su Francesco. Pop, favore, due strike. Buona palla anche di Francesco, grandissima battuta in esterno destro, e c'è il punto di Samuele per il 10-5. Buona seconda base per Francesco. Ettore nella box battuta, tempo chiamato dalla manager che va a fare una visita sul moto di lancio. Probabilmente c'è il cambio al lanciatore. Il 10 chiude con 20 lanci e va sul monte il 53 forse. Il primo lancio non male.
ricomincia il gioco dopo il cambio del pitcher per il Castelfranco con Ettore Alessi nel box di battuta, 2 eliminati. Primo lancio, c'è già una bella palla per Alessi e c'è il punto, e quinto punto è entrato. 11-5 il punteggio. E si chiude qua il terzo inning. Con un lancio che Samuele entra nel quarto inning con 65 lanci, quindi ne ha ancora 10 disponibili per completare la sua serie. Inizio quarto inning, sempre Samuele sul punto di lancio con 65 lanci all'attivo. Strike, primo lancio. Secondo lancio, foul ball. 2 strike. Ball. Un ball.
Due strike. Altro ball. Due due il conto. Altro foul. Ball, conto pieno. 3-2. Altro foul ball. Ball, quarto ball. Stando a 3 lanci, Samu. C'è il cambio di Samuele è arrivato stando 3 lanci, quindi ci sarà il cambio con Nicrode poi sul monte.
inizia il gioco, incontra poi sul monte, una palla ball. Altro ball. Il battitore è scappato via al secondo ball. Portano a casa un punto. Quindi 11-6 il punteggio e li Apagnan. Ball. Strike. Dopo i cambi c'è il Cisca in terza base, colpisce, raccolta dal Cisca, dopo la palla un po' troppo alta e portano a casa seconda e terza base. Il Ciscato è buono come direzione ma un po' troppo alto per la prima base che non riesce a aguantare la pallina. Strike. Strike. Due strike sul numero 23. Viene eliminato in prima base, entra il punto del 7. Un 17. Già due out, effettivamente. Strike. Batte uno giù, sembrava.
altro ball. Dovrebbe essere due ball, scusate. Terzo ball. Quarto ball. Rubata. Gol. La palla un punto e 2 punti entrati. 9-11. Sul monte Coach Puente. Strike, primo lancio dopo la visita sul monte di Coach Puente. Ball.
1-1. C'è la rubata. Tre ball, uno strike. Strike. 3-2. Prima cazzo! Rubata sul ball. Ball. Strike. Palla subito tutti, quinto punto entrato, quindi 10-11 il punteggio, si apre il match. Quarto, basso, cominciata giusta.
Parte bassa del quarto inning, prima palla ball, è il secondo lancio per questo lanciatore. Strike. Ball, lancio pazzo. Altro ball. 3-1. Altro ball e porta a casa la base dopo. Caro Daniele. Strike. Colpisce la palla e raccolta al volo, viene eliminato. Marco Mazzocchi. Ruba la palla. Nel frattempo il topo ball. Strike. Ball. No! Era altissima la palla. No! Strike out. Secondo eliminato. Lucchini.
Ball. Strike. No! Non c'è radio, mo! Cazzo! Due due. Non girarla, non girarla. Ah! Non lo so. Boh. Tenta sei l'inizio. Non so mia. Su mia è tempo di inizio, non lo so. Controllando il tempo, l'arbitro. Quinto inning. Dopo la partenza. Quinto inning. Ball. Foul. Preso la macchina bianca.
triplo. Voilà. No, pieno. No, cazzo, no, cazzo, no, porca puttana. Due ball. Quarto ball, base su ball.
eliminato Elia Pagnan. Vai forza Montegrappa! Bravo Carlo! Bravo Carlo! Bravo Carlo! 'Primo lancio su 23. Strike. Due ball, uno strike. Prenditi il tempo Nicolò, respira! Oh! E due! Grandissimi! Porco cane. Bravo Pietro! Bravissimo Pietro! Bravo! Bravo Cisca! Dai, due giù ragazzi, due giù! Dai, entra Nico! Rallenta, entra, non gira! Sta girando attorno, non riesce a trovare. Deve rallentare, la parte deve tirare veloce, intanto non gira. La parte piano. Nico, come sai fare? È una partita normale, come sai fare tu, dai! Quarto ball. Ragazzi, è due giù, ragazzi! Basta eliminare il primo, il più vicino, la base più vicina! La base più vicina!
Ball. Visita sul monte. Riprende il gioco. Ball. Terzo ball. 3 ball. Eliminato! Nel casino, chiamato strike, è partito il corridore di terza, che è stato eliminato dal topo con la palla in mano. Parità 11-11, quindi se si riuscirà a fare un punto si vince la partita.
strike, primo lancio su Mazzocchi. Ball. Scusami, è Marquez, non Mazzocchi, scusate, Diamond. Strike. Non volare, Diamond, non volare, guardala bene! 2-2. Ball. Conto pieno, 3-2. Girata a vuoto, eliminato Diamond. Nicolò De Poi nel box. Foul ball sul tentativo di bunt. Ball. Girata a vuoto, strike, un ball, 2 strike. Ball, 2-2. Ball, 3-2. Girata a vuoto, strike, eliminato Nicolò. 2 eliminati. Samuele nel box. Ball. Altro ball. Due ball. Terzo ball. Quarto ball.
a parlare un attimo. La rubata, salvo ragazzi, dai su, è buono. Infatti, come prima è 3. Ben terzo sono un cazzo. Porca troia. Extra inning. Dove si lancia adesso? Sesto inning. Siamo quasi alle 3 ore di partita.
Strike, primo lancio. Strike, secondo lancio. Ball. Altro ball. 2-2. Due due. 3-2. Ball. Quarto ball, primo a base. Ball. Stanno confabulando i manager con l'arbitro. Pareggio. Niente, partita finita per motivi di luce, che il sole sta tramontando e prolungarla ancora di più si rischiano, quindi finita in pareggio 11-11. Sono accordati i manager con l'arbitro, quindi 11-11 e finita qua.
chiudiamo qua, appuntamento alla prossima partita 11-11, free in pareggio.